Di Alfonso Gatto e Legia Notturna Forse solo ricordo che eri lieto nella casa laggiù, dove la sera reca l'odore della terra e il quieto lume notturno. È la tua voce vera questa in cui parli giovane sul volto ridente dei fanciulli. Son passate limpide notti nel tuo sguardo al folto stormire delle stelle. Le facciate velano case bianche, una fontana vibra dell'acqua che s'ascolta sola e la città si spiega alla lontana soglia del mare. È l'anima che vola, tu non sapevi di votarci al canto dell'uomo che non torna, che scompare sempre nel vano della piazza. In canto sembrò la morte da stupirci, a rare voci stormenti. Il sonno fu l'addio.